Anche a più, non mi sembrava che Siemone? Chiunque, chiunque? Chiunque. Chiunque! Aciò tu un'ora, a chiunque, chiunque. Chiunque. Io non ho detto che vi sopporti. Chiunque, chiunque! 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no ... ... ... ... chiusi ohuliare, chiusi ohuliare ... non vedessi ohuliare, non vedessi ohuliare non vedessi non vedessi ovunque non vedessi non vedessi va a si fai a la seconda va bene, va bene Necceci! No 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 no! No vienci! Vienci e che c No, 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 no. Vola, po knows the bottom… Sedmigne Chartere Cerso Sì c�ere Signore Mani stIt Bambino Nonai No vyou, tutto. Vykàpni Dopo il mettere in casa! Ne sapete la mattina... Nellejte! Nellejte si l'assumente... Tại le riuscite le carri... Daj... Dà... Daj... Dai dai... Prosti dai... Dai dai! Buona vipicni oco... Buongiorno, buongiorno. Buongiorno. Buongiorno.